Si è svolta a Treviso la BTSA, Borsa del Turismo Sociale e Associato, volta alla scoperta del territorio per la promozione efficace delle eccellenze nostrane. Organizzata da Rete System SRL e dal Consorzio di Promozione Turistica Marca Treviso, rappresenta ormai un fiore all'occhiello, un workshop turistico con 75 buyers e oltre 100 sellers, ed un educational tour con 15 giornalisti che hanno gustato un grande territorio. Questa manifestazione sta dimostrando, nonostante i suoi 15 anni di età, di essere un importante punto di riferimento per il mondo del turismo associato. La presenza di tantissimi operatori dell'offerta italiana, ma anche estera, a questo workshop dimostra l'attenzione che gli seller hanno nei confronti del segmento CRA e associazioni. Abbiamo circa 75 buyer accreditati e partecipanti, oltre 150 seller presenti in rappresentanza non solo di singole strutture ricettive, ma anche di associazioni, consorzi, enti di promozione turistica, tour operator, agenzie di viaggio, e quindi siamo particolarmente soddisfatti per l'andamento dei lavori, e mi sembra di riscontrare che anche da parte degli operatori intervenuti ci sia analoga soddisfazione. Penso che questa manifestazione sia molto importante per l'offerta che pone ai potenziali visitatori tedeschi. In sede di apertura dei lavori della borsa si è proprio parlato di questo, dell'importanza che gli ospiti siano veramente degli ospiti del territorio e quindi possano fruire appieno di quelle che sono le ricchezze enogastronomiche in primo luogo, che oggi è un aspetto molto importante, poi soprattutto qui che siamo nella zona del Prosecco, che è conosciutissimo in Germania. Grande occasione questa per far vedere la provincia di Treviso, farla emergere in un turismo diverso da quello che siamo abituati a vedere, perché stiamo passando da una tradizione di turismo business d'affari, quello che è proposta del nostro territorio. Un territorio vasto che va dal Prosecco all'enogastronomia con un'ottima cucina, al tiramisù, che come sanno tutti nasce in queste zone, a tutto quello che a mano si può offrire e può vedere. Sono felice di poter ospitare per il secondo anno consecutivo una manifestazione che sta crescendo ogni anno di più. BTSA anche quest'anno ha scelto Treviso come sede dell'evento. Per noi di Villa Fiorita questo è veramente un onore, perché oltre a poter far conoscere la nostra struttura a tutto quel vasto pubblico che BTSA ci porta, è anche un'occasione per far conoscere la cucina. Siamo alla seconda edizione di BTSA nella Marca Trevigiana, un programma ricco, un'ottima opportunità per le imprese trevigiane e venete di incontrare quasi un centinaio di buyer provenienti sia dal mercato italiano che del mercato straniero e ovviamente interessati ad un target particolare come appunto quello del turismo sociale associato. Uno straordinario modo e opportunità per conoscere ancora una volta la Marca Trevigiana e i vari aspetti che in qualche maniera la caratterizzano. Questa nostra realtà è sorta nel 1964, i nostri genitori che erano emigranti in Inghilterra sono ritornati in Italia e hanno acquistato questo podere di 5 ettari proprio nel cuore del comune di Refrontolo. Qui nasce la storia del Prosecco. Come Tofri facciamo anche altri vini, perché siamo anche nel settore del Colli di Conegliano. Colli Conegliano che viene prodotto nella versione bianco, rosso, Colli Conegliano torchiato di Fregona e Refrontolo passito. Con mio fratello Vito, che è il cuoco, gestiamo questa osteria che diciamo è attaccata all'abbazia di Follina, che è un'abbazia storica del 1600. Un piatto che ci rappresenta tra tutti sono i ravioli di Anna Tre Porcini, che è un piatto che facciamo da circa 30 anni.
Siamo all'inizio della Primavera del Prosecco, alla 20ª edizione della Primavera del Prosecco. Primavera del Prosecco, questo cartello che mette assieme tutte quante le manifestazioni che riguardano il vino, che partono da Cordignano, che arrivano a Valdobbiadene. Oltre ai vini, chiaramente andiamo a degustare e a conoscere anche tutti quanti i vari prodotti enogastronomici del territorio, quali formaggi, salumi, e siamo collegati anche strettamente col mondo dello sport. Quest'anno avremo anche la tappa del Giro d'Italia che passa proprio sul nostro territorio. Anche questa 15ª edizione di BTSA è stato un successo, misurato sia con la partecipazione dei sellers italiani ed esteri presenti, sia nei giudizi dei buyer e dei giornalisti ospiti. Il patron della manifestazione, Nicola Ucci, dà appuntamento a tutti per il 2016.